Voi vita, oi vita mia, oi cuore, oi il suo cuore, è stata, oi prima amore, oi prima e l'ultimo sarai per me. Voi vita, oi vita mia, oi prima amore, oi prima e l'ultimo sarai per me. Voi vita, oi vita mia, oi cuore, oi il suo cuore, è stata, oi prima amore, oi prima e l'ultimo sarai per me, Napoli, Napoli. Pesso di perda. Te lo faccio capire. Hai capito? Oh ma questa piazzetta hanno fatto qua, guarda che hanno fatto qua. Ma che da caledde gli hanno fatto tutto? Ma dove dobbiamo andare? Ma che dove ci sta? No, ci abbiamo casa? No, sotto dal porto, ci andiamo a mangiare una cosa. Fiscina cardillo, fiscina cardillo. Ah, chi è là? Che ti parte a fiscina cardillo? Alla nave, ragazzo, va bene? No, a Sette Mari. Che c'è la pitta? Ma che c'è la pitta? Sì, a rosticini, oh. Che c'è la pitta a macchina? Beppi, dagli una capocciata. Ok. Dagli una capocciata, beppi, te sta? Ragazzo, te bitta, sta sempre a piegire tu. Solo Peppino, di tassi c'è solo Peppino, solo Peppino. Sei bravo a fare i rite? Al mondo solo Peppino. Peppi, da quant'è io lo fai tu? O io ho aperto le terazze cinque anni fa e già c'eri. Se io leggi, non ti incantrate. Peppino è onesto, lui e Antonio. Dove ragazzi? Qua. Ciao. Ciao.